I ricordi. E poi ti fermi a guardare le vetrine dei ricordi. Belli, colorati, perfetti, sui manichini. Già, entri, li indossi, sono larghi, stretti, sfumati. Dove sono finiti? Dov'è la vita? Tutto sfuma come nebbia che il vento dirada, come acque di fiume in piena, come fiore colto dal gelo. L'esistere hai deposto in quelle trasparenti pareti. Non una goccia del tempo era buttata. Nulla lasciavi al caso. Il tutto si compendiava in quei passi. In quelle mani c'era il respiro. Negli sguardi c'era la vita. Sempre più sbiadito, appannato dal tempo che scorre, dal dolore che accusi al fianco, dalla mente che invecchia precoce, dal raggio di sole che si spegne. Senti lontano l'eco di ciò che fu. Nulla rimane, neanche più il ricordo.